Ragazzi, ragazzi, guardate che faccio! E quindi? Sono una pazza! No, tu sei scema! Marco, Marco! Ah, che risate! Ragazzi, guardate, guardate! Wow, hai disegnato una semplice linea! Marco, Marco, guarda! No, vabbè, che ridere! Marco, Marco! Gesù, ma che problemi ha questa? Vabbè, ora me ne vado, ma che cringe questa! Ciao!